L'asino vestito da leone, ossia l'ipocresia. L'asino indossò una pelle di leone e così vestito andava in giro in mezzo agli altri animali della foresta. Tutti si inchinavano al suo passaggio ed esclamavano, che leone, che magnifico leone, è veramente il re della foresta e degli animali. E l'asino vestito da leone camminava tutto pomposo e soddisfatto. Se non che, volendo rispondere gentilmente a un complimento, gli scappò un suo loro raglio, invece che un rugito da leone. Allora tutti gli animali si accorsero dell'imbroglio e lo presero a bastonate. Stiamo attenti a non crederci un leone. Potrebbe sfoggerci un verraglio e allora tutti vedrebbero ciò che siamo in realtà. Grazie.